Ciao ragazzi, buongiorno a tutti e benvenuti sul mio canale Cantare in Libertà. Eccoci nello spazio riservato a come imparare delle canzoni semplici da suonare al pianoforte e visto che arrivo all'estate, oggi facciamo un pezzo bellissimo di Juni Russo, Un'estate al mare. Cantare in libertà Bene ragazzi, questa canzone si compone di due accordi all'inizio che si susseguono, che sono Si minore, quindi se questo è il Do accanto ai due tasti neri, questo è Si, Re, Fa diesis, formano il Si minore, poi ci sarà il Mi minore, quindi Do, Re, Mi, Mi, Sol, Si formano il Mi minore, poi avremo tre accordi che sono Sol, quindi andiamo dietro, So, Do, Si, La, Sol, Sol, Si, Re, formano il Sol, La maggiore, La, Do diesis, Mi, e ancora Si maggiore, quindi Si, Re diesis, Fa diesis, alla fine di questa strofa. Vi faccio sentire come fa. Per le strade mercenari e dal sesso che procurano fantastiche illusioni, senti la mia pelle come vellutata, ti farà cadere in tentazioni. Per regalo voglio un harmonizer con quel trucco che mi sdoppia la voce, quest'estate ce ne andremo al mare per le Sol vacanze. Quindi due volte Sol, due volte La e quattro volte Si maggiore, poi si arriva al ritornello che avrà Sol maggiore, che già abbiamo visto, che è Sol, Si, Re, Mi minore, Mi, Sol, Si che abbiamo incontrato, e poi ci sarà Do maggiore, che conosciamo bene, Do, Mi, Sol, e Re maggiore, Re, Fa diesis, La. Lo conosciamo tutti e fa così. Un'estate al mare, voglio dire mare, fare il bagno allargo, per vedere da lontano gli ombrelloni, orioni, orioni, di un'estate al mare, si le ballerare, con il salvaggente, per paura di affogare. E qui alla fine mette il Fa diesis, quindi Do, Re, Mi, Fa, questo è Fa diesis, La diesis, Do diesis, formano il Fa diesis maggiore. Poi alla fine il brano si ripete ancora così per la strofa, il ritornello. Poi alla fine di questa canzone ci sarà il Mi maggiore, quindi Do, Re, Mi, Sol diesis, Si, forma il Mi maggiore, il Do diesis minore, quindi questo è Do diesis, Mi, Sol diesis, e avremo La maggiore, che già abbiamo visto, e Si maggiore, che abbiamo incontrato anche prima. E concluderà così. Quest'estate ce ne andremo al mare, con la voglia pazza di remare, fare un po' di bagno a largo, e vedere da lontano gli ombrelloni, ogni, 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 un'estate al mare, stile balleare, con i miei bicchini, e sfumerà con questi due accordi, Mi maggiore e Do diesis minore. Bene, anche questa era una canzone molto semplice da suonare al pianoforte, come sempre vi lascio in descrizione il link su dove trovare il testo con gli accordi, per seguirlo bene, poi la diteggiatura per entrambe le mani, e un paio di puntate su come imparare proprio gli accordi al pianoforte. Ciao, alla prossima!